Locri e Cotronei vale l'ipoteca sul torneo. Scorrano in tribuna, per cui il confronto panchina è pari al binomio Quattrone-Morelli. Morelli, sì, che si mette in gioco in quel di Locri e ne esce con il sorriso comunque, perché in Amaranto vince chi fugge e il Locri anche sabato ha spiegato le vele. All'ottavo conclude Carbone a distanza dopo un'azione di ripartenza guidata da Lanza, interviene tra i pali in volo Sestito che sullo sviluppo dell'azione derivata si oppone a Puntoriere da distanza ravvicinata. Al sedicesimo Giovanni Libri per il vantaggio casalingo, un pallone difficile da gestire, servito con maestria da Matteo Carbone in diagonale verso la porzione destra dell'area di rigore, spalle alla porta per il capitano Amaranto che traduce un diagonale sul palo opposto dove Sestito non arriva. Al ventinovesimo il Locri manca l'appuntamento con il raddoppio su invito speciale di Lanza che dalla destra taglia l'area con un cross, di poco in ritardo Puntoriere. Al decimo minuto il Cotronei prova il secondo affondo della ripresa, eloquente questo con Colosimo che scarica un destro a sfiorare la traversa. Bomber russo su cui Coluccio ha un occhio di riguardo, raramente ha libertà di gestire palloni, allora ci pensa Colosimo al quattordicesimo, ma svirgola una rovesciata. Al diciannovesimo ancora Cotronei nel suo momento migliore, ma manca il gol a cielo aperto con Mercuri, assist teso per lui a tagliare l'area di porta, Galluzzo è sul primo palo per l'azione che si svolge sulla fascia sinistra. Mercuri a destra, libero di appoggiare, ma la sponda è di angolo troppo ampio. Al ventiquattresimo azione lunga per il Locri, portapalla il difensore centrale Coluccio, poi un giro di rimpalli e Carbone apre per Ruggero che manda alto. Al venticinquesimo ancora occasione creata per Pino Ruggero, reputato in offside. Al ventottesimo minuto di gioco Galluzzo si oppone a Liperotti e 5 minuti dopo Ruggero serve Carbone, discesa centrale per il fantasista che insacca nell'angolo basso d'interno. I conti si chiudono al quarantesimo, li fa Maione che rompe l'idillio di Galluzzo, comunque entrato nella storia.